perché oggi sbatto welcome back ladies and gentlemen it's popping time news episodio 87 che episodio bilichino oggi è san valentino ea noi non ce ne frega un cazzo quindi relax si parte con un pezzo old it's cool by cameo i just want to be special is my thing i wanna tell you i'll do what you want me to or i'll do nothing at all i'll just want me to be i'll do what you want me to be i just want me to be but you want me to be i get me happy to see but you want me to be if you want me to i'll do what you need to be if you want to let's get to it let's not take too much more let's rule what you need to be i'll do what you need to be i'll do what you need to be questa è la verità piccoli illuminati il sommo vi illumina d'immenso il sommo vi dice le verità che non volevate mai sapere hai capito? svarioniamo mentre vado a cercare la nona traccia da ficcare da qualche parte e metto un altro classicone quindi vai robot coach night on mars il male i'll do what you want me to be il giorno degli innamorati io anch'io lo festeggio con slick dog con un pezzo che originariamente si chiamava ghost buggy bang ma che è riuscito dopo un tot di anni con il nome di earth come il giorno degli innamorati io anch'io lo festeggiato vado a mettere un pezzo vecchio ma ascoltato molto poco di abraham alias tismè poc toc iniziamo a mettere un pezzo un po di calma e di pulizia è il momento degli schiaffi di Egyptian Lover con Poppers Anthem POPPERS PASTA AND FURIOUS ma dopo che hai suonato questo cosa fai? dovrebbe essere ormai tutto in discesa neanche per l'anima del cazzo infatti dopo anni che non sapevo quale cazzo era il titolo e l'artista di sto pezzo finalmente l'ho trovato ve lo suono questo è di Monopoly Nitz Deodorant PASTA AND FURIOUS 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 Grazie a tutti. Attenzione, per la serie, hashtag, allegro scoppaggio ma non lo so perché oggi mi tira parecchio, uh la la, un nuovissimo pezzo di Katsy Sky Drift, featuring On Point, 3 to 1, so Katsy. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un intermezzo un po' così. Dolore, dolore estremo, by J Kooch, ve lo dico così, scritto J K U C H, qui diciamo J Kooch, Demn, featuring Samad Savage. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ricordo quindi il clic, condividi, mi piace, iscrivi, campanella, va a fanculo... e basta perché siamo arrivati al termine dell'episodio. grazie di essere passati. detto questo, vi saluto con la seconda news electro di Egyptian Lover. questa è dell'album 1986. Buona domenica. con qualcuno ci vedremo, con qualcuno ci vedremo più tardi, con altri ci vedremo la prossima settimana, con altri ci vedremo durante la settimana, con altri non ci vedremo mai più. Ok, chiudiamo e ciao ciao with manina con The Egyptian Lover to the extreme. Grazie a tutti. Grazie a tutti.